Il traffico ha bloccato l'auto su cui lo stavano accompagnando all'inaugurazione e così Luca Zaia ha chiesto un passaggio a un autocarro diretto al cantiere e si è fatto accompagnare. È arrivato così, ringraziando gli operai per il loro lavoro duro e silenzioso, il governatore del Veneto, che ha tagliato il nastro di una nuova opera importante per Cittadella. È il sottopasso sulla regionale 53 Postumia, all'incrocio tra via Borgo Bassano e la statale 47, praticamente una delle porte principali d'ingresso alla città. Inaugurazione discussa dalle opposizioni cittadellesi, anticipata di qualche giorno, al punto da non permettere nemmeno la presenza di Massimo Bitonci, sindaco ma anche parlamentare, trattenuto a Roma per il voto su Milanese, votazione coperta di polemiche diverse da quelle che tocca Zaia nel suo discorso, chiedendo finalmente il federalismo fiscale che permetterebbe di premere sull'acceleratore di infrastrutture sempre più vitali per il Veneto. Noi abbiamo in animo di fare la posa della prima pietra della Pedemontana Veneta. Abbiamo già consegnato i lavori, un'opera che vedrà cantieri per 5 anni, almeno per 5 anni, e sarà comunque il vero attraversamento est-ovest della parte alta della nostra regione. Metterà in connessione territori come questi. Questa è una strada che comunque è fatta ragionando e pensando alla Pedemontana Veneta, alla nuova Valsugana e a tutto quello che è il collegamento che oggi manca a questi territori. Pensi il Bassanese, il Montebellunese, il Cittadellese, che sono attualmente isolati dalla grande infrastruttura autostradale. Ma intanto questa è fatta, sembra dire il parterre provinciale e regionale al taglio del nastro, uno sforzo economico che colma una lacuna in un punto cruciale. Inauguriamo un sottopasso importantissimo di collegamento fra Padova, il Padovano, Cittadella e il Bassanese, ma dobbiamo anche migliorare la viabilità verso Castelfranco con nuove rotonde su incroci pericolosi.